Tutto pronto per il Lucca Comics and Game di quest'anno. Come sempre con il nostro atelier Fede Morgana partecipiamo al Lucca Campfire e durante i giorni della manifestazione abbiamo allestito il nostro negozio a tema e potrete trovare una serie di costumi storici, fantasy e cosplay, tutti quanti realizzati nel nostro atelier. Potete visitare anche il sito fedemorgana.com per scoprire tutte le creazioni disponibili, i cartamodelli, gli abiti disponibili sia per il noleggio che per l'acquisto e richiedere la realizzazione sulle vostre misure. In più potrete anche seguire i nostri corsi di sartoria sia online sia in presenza e sul canale YouTube Fede Morgana Moda e Costume. Vi aspettiamo nel nostro atelier di Marotta di Mondolfo. Ciao!